Bolle di sapone, stiamo aspettando il ciclista Fabio Galilo originale Gino, ma Fabio, hai sentito? Dove è arrivato? Qua è arrivato, qua è arrivato Ah, stai spuntato ora, guarda, grande Fabio Sono arrivato, sono arrivato E' 5 minuti che ti aspettiamo, dai La roba già è pronta Fabio, la roba è pronta già Ok, aspettando, se mi sono scontato una cosa Ok, Enzo, aspetta che lascio una cosa Mamma mia, sono un po' stanco, Enzo, sbrighi e vedi a andare Ma dove devi arrivare? Devi arrivare a casa, no? Da tuo padre Da tuo padre qua sopra, no? A casa mia Come a casa tua? Sì, a casa mia, a Roma Eccolo, guarda, va Ciao ragazzi, torniamo domani Ciao Fabio, buon viaggio A Fabio, a dove stai andando? La banana Grazie, metto a fine Roma, mi siete Ciao Ciao